Bene ragazzi, abbiamo le nostre gemme, ormai purtroppo l'abbiamo prese, mi vergogno profondamente di me E ragazzi, Sand Shroud, nuovo brawler, mi viene da piangere Sand è un brawler con problemi di insonnia, io ho problemi di insonnia e problemi mentali Controlla la sabbia come nessun altro, vuoi fare la figa, brava Attacchi i nemici con ciottoli appuntiti e con la super evoca una tempesta di sabbia che rende visibile se stessi i suoi alleati Molto intuitivo, signori miei, l'andiamo a scioppare L'andiamo a scioppare tra 5 secondi 5, 4, 3, 2, 1 Eccola qua signori miei, Sandy, la nuova brawler è nostra 50 euro, 50 euro mi ha costato questa brawler Minchia Mi voglio prendere a schiaffi da solo Eccola qua signori miei, ora l'andremo a provare giustamente Prima però magari apriamo queste brawl box perché proviamo anche Allora innanzitutto prendiamo questa cosa del cammino trofei E la mettiamo subito Sì, Sandy riceve i punti Siamo contentissimi, vivissimi Ok, prendiamo anche queste 150 monete Prendiamo anche queste E signori miei, ok, abbiamo già trovato Sandy Io direi di andare ad aprire queste brawl box Prima di provarla per Per aumentare il livello di Sandy Abbiamo 53 casse da aprire Io spero anche di trovare qualche abilità stellare Perché non so se lo sapete ma Mio Dio che sfiga che ho Che sfiga che ho Questo cazzo di abilità stellare Non le trovo mai Mi raccomando ragazzi Voi iscrivetevi al canale per questa bellissima scioppata Che mi ha reso sull'astrico 80.500 Arriviamo 80.500 101 iscritti ragazzi Iscrivetevi al canale Se vi piace Brawl Stars Poi ragazzi Adesso dovrò anche fare una chiamata Perché con 50 euro Io sono andato a male Devo chiamare la mia coinquilì Uuuuh Sandy Sandy Sì, sì Voglio lei Voglio lei Voglio Sandy Comunque col fatto che ho Praticamente max abili Tutti i brawler Troverò molto facilmente Sandy Sono abbastanza sicuro Vediamo un po' ragazzi 8 bit Va bene Anche lui Rosa Ok, non abbiamo trovato Sandy Ma lo troverò sicuramente In questo nuovo baule Sono davvero sicuro ragazzi È davvero una certezza Quasi matematica Che io trovi Sandy In questo baule Pick E la prossima è matematicamente Sandy Ma porco Judas Ma porco Judas Maledetto Ma porco Judas Ma mai una gioia Mai una gioia nella vita Ma che cazzo Ma poi uno Ma poi uno come fa A non essere incazzato Come una iena Abbiate pazienza E va bene Abbiamo trovato Chumba Wumba Detto anche Bibby Io lo chiamo Chumba Wumba Ma in realtà il nome vero è Bibby Eh, sia chiaro Ragazzi abbiamo ancora 51 casse da aprire Speriamo bene Speriamo di potenziarlo un pochino Perché di questo passo E non lo potenzieremo 18 monete d'oro Tic E fammi trovare Sandy Ma io non lo so Ma io non lo so Porca puttana Mi serve un porca fortuna Ragazzi Mi serve il Fenicottero Ragazzi miei Chi mi segue da dicembre Ossia dai miei primi contenuti Di Brawl Stars Si ricorderà sicuramente Del Fenicottero Questo è il suo comeback Diciamo Lui mi ha accompagnato Per tutti i chest opening Fenicot Sai che mi dovrai far trovare Un po' di volte Almeno La nuova Brawler Sandy O almeno Un'abilità stellare Fenicot Io confido in te Fammi trovare Sandy Oppure un'abilità stellare Ci conto Vai Fenicot L'abilità stellare Non me l'hai fatto trovare Non mi fare incazzare Come una iena Fammi trovare Sandy Vaffangulo Fenicot Vaffangulo Scusa eh Ma vaffangulo Altro baule subito ragazzi Fino a quando non Cioè ma è possibile Il nuovo Brawler Non me lo dà mai? Cioè ragazzi Ma chi devo bestemmiare? Scusate Ma non mi fate incazzare Ma io voglio un nuovo Brawler Fammi trovare Sandy Che è sta cafonata? Rosa? Rosa Mio Dio Rosa Non mi È troppo forte Non mi diverte Voglio Sandy Adesso no Io non voglio essere Non voglio far il cattivo Non voglio far quello Che si arrabbia sempre ragazzi Però mi fa trovare 8 bit Io 8 bit Ce l'ho con 0 trofei Perché non so Non fa per me Voglio Sandy Voglio utilizzare Sandy Sandy mi piace utilizzarla Mi piace Ma questa ragazzi Non ce lo fa trovare Sandy la reputo scarsa In confronto a Spike Leon Corvon Opinione di Carlo Cracco Allora Accidenti Se lo dice Carlo Cracco Ci mancherebbe altro Tanto rispetto per lo chef Ragazzi abbiamo ancora 48 pauli Da aprire Io spero di potenziarla Un minimo Prima di giocarla In una partita 18 monete d'oro Bibbi E fammi trovare Sandy Oh porca putt No ragazzi Mi sto incazzando come una Iena Mi sto incazzando Se mi incazzo io ragazzi Faccio un casino Mi vengo Oh porca putt Oh porca putt Oh porca putt Ho abilato Ho piegato il stellare Oh riccardo Con la finestra è aperta Pollice vieni qua Ho trovato l'abilità stellare Pollice ho trovato l'abilità stellare Di Pocho Abilità stellare Grifo aggressivo La super di Pocho Spacca i timpani ai nemici E gli infligge 800 punti di danno Te a noi ci spacchi Gli timpani Pollice Vieni a salutare la chat Che non saluti mai Che la gente Sì non ti si vede per niente Pollice Ciao Ma porca Vieni qua Mio dio Ciao Ti si vede una mano Ragazzi miei Vi assicuro che Pollice Ha anche una faccia Solo che adesso Non so perché Non si vuole far vedere Eccola Vabbè metà faccia Ok si è vista Ma che sei bellissima Pollice Sei bellissima Anzi Motera un po' la chat Che c'è sicuramente Che starà bestemmiando Signori miei Ho trovato l'abilità stellare Ho trovato l'abilità stellare E mi viene da piangere Finalmente l'abilità stellare Mi viene da piangere Sandy però Ce l'ha data Tra l'altro La possiamo potenziare O meglio così Allora ragazzi Una donazione è arrivata comunque Mi sono Mi sono dimenticato di leggerla Ho visto che è arrivata una donazione prima E' arrivata un'altra Messaggio Messaggio eliminato A Cristian Sighieri Due euro Ok poi Venti euro Mattoc Venti No perché hai eliminato il messaggio Vabbè io riesco comunque a leggerlo Venti euro Mi fai arrivare a mille iscritti Amico mio Guarda Non funziona così Grazie di cuore Mattoc per i tuoi venti euro Grazie Grazie di cuore Come al solito Nefasto Io potrei Mandare i miei iscritti Ad iscriverti Al tuo canale Ma non sarebbero iscritti attivi Si iscriverebbero solo perché L'ho detto io E youtube tiene conto di queste cose Riceveresti delle penalità Fidati di me Non cercare Scorciatoie nella vita Non le cercare Suodati gli iscritti E vedrai che così Avrai più successo Tra virgolette su youtube Non ti faccio arrivare a mille iscritti Solo perché andrebbe Davvero E' una cosa sbagliata Non funziona così Ma ti faccio un grande in bocca al lupo In bocca al lupo per la tua carriera su youtube Andiamo a potenziare Come al solito Nefasto E grazie di cuore per i tuoi 20 euro Oggi ne ho spesi 50 Questo qua è già mai aiutato Con altri 20 Potenziamo ovviamente Sandy A livello 2 Grande Potenziamola a livello anche 3 Non ha abbastanza punti energia Minchia come mi incazzo oggi Apriamo un nuovo baule Dobbiamo potenziarla Tra l'altro mi accendo pure l'aria condizionata Perché con le finestre chiuse Io ragazzi qua muoio di Muoio surriscaldato Nel senso Andiamo avanti Andiamo avanti Vediamo un po' Monete d'oro Sandy Fammi trovare Sandy Per favore Addio santissimo e beato No Dio santissimo e beato Perché adesso non mi fa trovare No Oh ragazzi Fino a quando non trovo Sandy Apro bauli A tutto spiano Fino a quando non trovo Sandy Alleluia Alleluia Io c'ho una maledizione addosso Probabilmente C'ho una maledizione addosso Ragazzi miei È terribile È terribile Mio dio Non si trovano Che cazzo Finalmente È rosa che non può mai mancare Porco Judas No rifiuta Come si mette il non disturbare Sto a spacchettare Tanto c'è anche progree online Ho visto Nuovo baule Dai fammi trovare Sandy Almeno mi fai contento Subito No Adesso subito Sandy Ciumba wumba Pepiasse Nuovo baule Nuovo baule ragazzi Dobbiamo aprirne tantissimi 19 monete d'oro 8 bit Rosa Niente Niente Nuovo baule Subito ragazzi Come vedete vado molto veloce Voglio trovare Sandy Sandy Mi alzo in piedi Oddio raga Mi sono alzato in piedi Però Oddio Si sente la voce mia Prova Si si sente Ragazzi miei Bibi Sandy Caputana Mi alzo in piedi Davvero raga No raga Fino a quando non trovo Un'altra Sandy Io non mi do pace Non mi do pace È una malattia È un disagio Voglio trovare Sandy Oh mio dio Cerotti Cerotti Pollici Che c'è No No dai Prova Prova Cerotti Ho trovato cerotti I cerotti di scelto Ho trovato i cerotti Mammina Cerotti di scelto Riccardo Che culo inferna Che culo Cerotti Cerotti Mia madre si vede che non gioca a Brustaz Tra poco ti stacca tutto Ho paura Faccio più piano Signori miei Signori miei Cerotti Cerotti Cristo Santissimo Cristo Santissimo Due euro Due euro Timeless Grazie di cuore Per i tuoi due euro Come al solito Nefasto Ti dedico questo bel baule Ti ho trovato nella home Mi piaci come youtuber Grazie di cuore amico mio Grazie grazie davvero Ragazzi Due abilità stellari Ma avrò aperto 50 bauli Non ho mai trovato un ca... Oh E che cazzo E sono contento che ho trovato i cerotti Adesso fammi andare avanti Ragazzi miei Cerotti Cerotti Iscrivetevi al canale ragazzi Se non siete ancora iscritti Perché se vi piace Brostarza Siete sul canale giusto Vi aspetto sul mio canale Iscrivetevi in tanti Come vedete ho dei problemi mentali Come youtuber Ma questo è un dettaglio Sì Ho dei problemi mentali Vi chiedo scusa Ma mi gaso troppo Quando trovo queste cose Vi chiedo scusa Davvero ma io sono così Nuovo baule Mamma mia ragazzi Pensavo che fosse Non era in programma Sto chest opening Ma a sto punto Mi apro tutte le casse Raga sto trovando il mondo Sto trovando l'abilità stellare Che non le trovo mai nella mia vita Adesso fammi trovare pure i sendi però Tic Niente vabbè Stavolta ragazzi Non l'abbiamo trovata Peccato Oh ragazzi Se trovo un'altra abilità stellare Richiamo pollice Mia madre La richiamo subito Ci mancherebbe altro La richiamo per forza Trende monete d'oro Totalmente inutile Tic E Bibi Peccato Oh ragazzi Voglio trovare sendi Non mi rialzo in piedi Porco Judas Tra l'altro C'è pure tutti sti cavi qua Che mi danno un sacco fastidio Ragazzi miei Mi alzo in piedi Devo trovare Sendi Bibi Sendi Ma io non lo so Adesso di nuovo la sfiga Adesso di nuovo la sfiga Dio santissimo e beato Dio santissimo e beato Adesso sta ritornando la sfiga Ragazzi Io continuerò a spacchettare Come non mai Io continuerò a spacchettare Fino a quando non trovo di nuovo Sendi Ma a parte io questi bauli Ragazzi Mi li apro tutti Mi li apro tutti Perché devo aprirli Devo aprirli Voglio trovare i sendi Voglio trovare altre abilità Stellari Andiamo avanti Dio santissimo Almeno su brustarts Una gioia Che su clash royale Drop Fa non finire Dio santissimo Va bene Niente Che tristezza Che tristezza Assoluta Un solo biglietto Mi viene da piangere Andiamo avanti Andiamo avanti Monete d'oro 8 bit Sendi Adesso è matematico Che esca sendi Guardate 10 10 Bene ragazzi Siamo vicini a potenziarla Magari ogni baule così Magari ragazzi Magari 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 Dobbiamo continuare Con questo spirito Con questa nefastità Mi raccomando ragazzi Iscrivetevi al canale Se non siete ancora iscritti Guardate Siamo 80.600 iscritti Ed è anche buggato Io sono sicuro Che sia buggato Perché Se uno che si iscritti Scrive Scusate Uno che si iscrive Per far vedere Che il contatore è buggato Cioè Se adesso voi vi iscrivete Il numero non cambia Fate la prova Iscrivetevi Se vi piace Brewstars E grazie di cuore a tutti Per essere live Ragazzi Ho già trovato due abilità stellari Totalmente impreviste Cioè ragazzi Io ho spacchettato per anni Senza trovare un'abilità stellari In questa live Così totalmente In modo improvvisato Sto trovando abilità stellari A manetta Cioè Io sono stracontento A parte A parte tutto Beh adesso non troverò più abilità stellari Ma io ho più Non ho già trovato i due Però fammi trovare Sandy Mannaggia Oh ragazzi Se non trovo manco Sandy In questo baule Chiamo la mia conquilina E gli dico che non posso più Pagare l'affitto Perché mi shoppo la casa Su Brewstars No vabbè ragazzi Non lo fa dai Non la voglio disturbare Magari lo fa Dopo che ho finito i bauli Ragazzi la chiamo Dopo che ho finito i bauli Adesso ragazzi Li apro fino a quando Non trovo un'altra Sandy Io ve lo dico Fino a quando non trovo Un'altra Sandy Io li apro Eh no ragazzi Non esiste Mi sto a ingazzare Mi sto a ingazzare come una Iena Voglio trovare Voglio trovare un'altra Sandy Ragazzi Voglio trovare un'altra Sandy E adesso apro tutti i bauli Fino a quando non la trovo Oh Finalmente Cazzo Sì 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 Ragazzi miei Io reagisco così Bassano sei tu Tra parentesi Non c'entra nulla Ragazzi miei Ragazzi miei Finalmente Sandy Ma Cristo Santissimo Finalmente Era ora ragazzi Io tra l'altro Ho una sfiga Cioè Trovo sempre 8 bit Sempre rosa Ma i Sandy Che è il brawler che voglia È il brawler del momento Comunque ragazzi Mio dio Sandy È un maschio depresso Comunque Mio dio Amico mio Un po' di Tirati su con la vita Ti potenzio 3 2 1 Upgrade Upgrade Tanta roba Tanta tanta roba Intanto lo seleziono pure ragazzi Lo seleziono anche Dobbiamo vederlo Com'è Ok C'ha C'ha delle boccette di draw Cioè c'ha Non so cosa abbia in questi sacchetti Non voglio nemmeno troppo indagare Perché se dovessimo scoprire qualcosa di illegale Poi Allucinante Nuovo baule Di nuovo Sandy Per favore Di nuovo Sandy Chumba Wumba Ragazzi Draco ormai basta che comanda Basta uno schiocco di dita E viene accontentato Tanta tanta roba Ti posso donare i 100 euro Magari vale power Magari se te la passi bene Assolutamente puoi donarli Tanta tanta roba ragazzi Sandy L'abbiamo Cioè stiamo andando avanti La stiamo potenziando Anche se di poco E adesso l'andremo a provare Una volta che ha aperto tutti questi bauli E alle 22 ragazzi Facciamo Clash Royale Io ve lo dico così lo sapete Alle 22 Clash Royale Ok andiamo avanti Ok Terren da monete d'oro Puntualissime Non mai Chumba Wumba Fammi trovare di nuovo Sandy E io ragazzi impazzisco Se adesso trovo di nuovo Sandy Chiamo di nuovo Pollice Sandy Non ce posso credere Raga ma secondo voi Troverò un'altra abilità stellare Sinceramente Non per gufarmi Ma la troverò un'altra abilità stellare Mancano solo 28 casse Accidenti Speriamo bene 17 monete Tic Sandy E viene da piangere E viene da piangere Nuovo Nuovo Brawl Box Nuovo Brawl Box Ok 30 monete d'oro Tic Ciuma Wumba Peggio che così Non potevo andare Nuovo Brawl Box Te prego Fammi trovare Sandy Sandy 50 monete d'oro 8 bit Sandy Inizia a deprimermi Ragazzi mi è credo che Il mio fattore C Questo Per chi non Non lo avesse capito È finito Ragazzi ho finito il culo Mo' tutta sfiga Ho trovato Rosa Ho trovato Rosa Rosa Vi rendete conto Anziché Sandy Ho trovato Rosa Ma porca puttana 25 bauli Già aperti la metà Praticamente Vado in bancarotta Non c'ho più bauli Accidenti A puttana Sandy in questo baule Per matematico Mi serve Io so già che non lo trovo E che bestemmerò Sandy Mi sono fatto pure male Roba pazzi Ragazzi Mi sono tagliato Con la penna Non so se si vede Ragazzi Mi sta uscire sangue Porca puttana Maledetta Allora ragazzi Devo tamponare Scusate Nuovo Brawl Box Dai devo trovare Sandy Fino a quando non trovo Sandy Apro tutti i bauli a manetta Niente Ragazzi mi viene da piangere Mi viene davvero da piangere Mi viene da piangere Sti bauli sono tutti in merda Ragazzi Non mi piacciono quei brawler Lo sapete 8 vit Non ci ho mai giocato Sandy Ma vedete quanto devo faticare Ma lo vedete Lo vedete Tutta la mia ira Fatemi bere un goccino d'acqua ragazzi Perché mi sto disidratando Scusate ragazzi Bevo un attimo un goccino d'acqua Intanto continuiamo ovviamente Ad aprire bauli nel mentre Ah bella fresca Bella fresca Bene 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 Ragazzi Non abbiamo trovato Sandy Sandy non la troveremo più Ragazzi secondo me Non la troviamo perché non vi È goccino Classico goccino del Drake Signori miei Secondo me non lo stiamo trovando Perché non vi state più iscrivendo al canale Mi raccomando Iscrivetevi Siamo 80.600 Arriviamo 80.601 Ragazzi Il contatore è anche buggato Iscrivetevi almeno si sbugga Grazie di cuore a tutti Grazie di cuore a tutti amici miei belli nefasti Mi raccomando Se vi piace Brewstars Siete sul canale giusto Quindi iscrivetevi al canale Grazie di cuore a tutti Facciamo impazzire il contatore Fino a 80.601 iscritti Manchi solo tu amico mio Se mi stai sentendo E sono sicuro di sì Iscriviti al canale Se ti piace Brewstars Perché sei sul canale giusto Grazie di cuore Sarei proprio tu Che farai impazzire il contatore Verso questa bella cifra tonda tonda 80.601 Che in realtà non è tonda per niente Ma dettagli Nuovo Brawl Box Speriamo bene 18 monete d'oro Puntuali Tic E ora fammi trovare Sandy Ciumba Womba Nuovo Brawl Box Ragazzi Io vorrei trovare anche Un'abilità stellare Ma secondo me Non la troverò più Ragazzi Abilità stellare Vi dico la verità Perché ho esaurito Il mio fattore C Guardate Non trovo nemmeno Sandy Accidenti Che depressione Maledetta Ragazzi Ah Volevo trovare Un'abilità stellare Uh Sì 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 Nefasta Nefasta Sandy Brava Brava In realtà è un maschio Quindi bravo Ragazzi comunque abbiate pazienza A me Sandy sembrava una femmina all'inizio Scusate Io non voglio adesso parlare troppo fuori luogo Però no Adesso Se non dovessi sentire la voce A me sembrerebbe davvero una femmina Invece Quello che mi sembra un maschio Quando effettivamente credo sia femmina Sapete chi è? Mortis strega notturna Avete capito bene Roba da pazzi Sta roba super Non so No bobbone Va meglio Meglio non affrontare queste tematiche Per carità il signore Ok 8 bit Va benissimo Sandy Un giorno ragazzi Troverò la mia pace interiore Probabilmente Non la troverò su questi giochi Finalmente Ci voleva tanto Minchia Ne devo trovare altre 25 Per potenziarla La vedo molto nefasta ragazzi La vedo molto molto nefasta Potenziare Sandy Va bene Va bene Continuiamo così 8 bits Ok E niente Abbiamo ancora 16 baule da aprire Quindi andiamo anche abbastanza veloci Dato che poi abbiamo solo 50 minuti Per giocare con Sandy Bebe Ciumba Wumba Ok Continuiamo così Per carità il senoir Ok 23 monete d'oro Bibbi E fammi trovare di nuovo Sandy Ragazzi sto bestemmiando nella mia testa E voi non lo vedete Oggi sto spacchettando male Oddio in realtà ho spacchettato stra bene Perché ragazzi No in realtà non mi posso lamentare Ragazzi ho trovato cerotti Ho trovato cerotti Ho trovato cerotti Ragazzi In questo spacchettamento Ho trovato anche questa abilità stellare Rif aggressivo Cioè mio dio ragazzi In realtà non mi posso davvero lamentare Se poi devo trovare pure un'altra abilità stellare Sono un sacco fortunato Perché Ragazzi a parte di scherzi Io spacchetto Sti baule da anni E non ho mai trovato abilità stellare Non ho mai trovato nulla E oggi finalmente Due abilità stellare In un solo In 50 bauli Che è tantissimo anche così Se dovesse arriva a 3 ragazzi È fortuna esagerata Adesso sto trovando meno Sandy Ma è un po' come la figa Ci sono periodi che ce ne hai tantissime E periodi un po' di carestia Mi sembra abbastanza intuitivo Mi sembra abbastanza normale 70 monete d'oro Non mali Tic Più 4 8 bit Sandy puntualmente non c'è Cioè io non so ragazzi Con chi me la devo prendere Con chi devo bestemmiare O in tutta disonestà 17 monete d'oro 8 bit Rosa Guardate ragazzi Non trovo più la nostra Sandy Mi viene davvero da piangere Mi viene davvero davvero da piangere Ti amo ti dono 500 euro Se te lo puoi permettere Io ti ringrazio Ma se non te lo puoi permettere Non mi donare Ci mancherebbe Ci mancherebbe Donate quanto potete Se siete proprietari di pozzi di petrolio Potete donare i miliardi Tranquillamente ragazzi Tranquillamente i miliardi Mi potete donare Ok Oh Finalmente Sandy Quanto manca 17 punti La vedo un po' nefasta In realtà La vedo molto nefasta 17 punti Sandy Eh 8 bauli Ragazzi non li troviamo 17 Non li troviamo 17 No Quanti l'ho trovati 8 Ne mancano 9 9 No raga dai No raga mi alzo in piedi Questi ultimi bauli Perché davvero voglio potenziarla Ragazzi mi alzo in piedi 9 punti La potenziamo un'altra volta Cristo santissimo Speriamo bene Speriamo bene Speriamo bene 16 monete d'oro Va benissimo così 8 bit Non mi dare rosa Dammi Sandy Ragazzi miei Ragazzi miei Ce la giochiamo a livello 4 Va benissimo così Mi piacerebbe maxarla in un unico video Spendendo un botto di soldi Però in realtà Non lo voglio fare Tra l'altro mi sa che ho maxato tutti i brawler Non è vero non ho maxato tutti i brawler Eh 25 rosa Se mi avessi dato 25 Sandy Sfidati che sarei stato un bel Molto molto più contento Eh con 25 Sandy Anche con 10 Sandy nuove però Gnazzo Mi da sempre sto cazzo di 8 bit Che non me Cioè è carino E per carità E divertente Io non l'ho mai giocato in realtà Su questo account Per qua anche un altro account Di Brawl Stars Eh io ve lo dico Per estrema di Oh Un'altra bella Sandy Ci sta Va bene Apriamo queste due casse Eh finali Poi l'andremo finalmente a provare Mi raccomando iscrivetevi al canale Se non siete ancora iscritti Siamo 80.600 iscritti Arriviamo 80.601 iscritti Mi raccomando iscrivetevi E grazie di cuore a tutti Se vi piace Brawl Stars Vi ho dimostrato Che siete sul canale giusto Grazie Grazie Davvero A tutti Apriamo anche questo nuovo baule Ragazzi Un'abilità stellare potrebbe essere anche dentro questo baule Eh non è Non so deficiente io che ci spero Sandy Sandy Wise Bellissima Si è sbaccato il contatore Siamo arrivati a 80.700 Così Così 80.700 Pa pa 80.700 Roba da pazzi Grazie di cuore Continuate a iscrivervi Ok Ultimo baule Vediamo di trovare l'ultima Sandy E l'abbiamo trovata Sono contentissimo ragazzi Davvero davvero contento Bene Ora finalmente Andremo a giocare Perché abbiamo aperto L'abbiamo scioppata Abbiamo spacchettato Abbiamo cazzeggiato E siamo molto molto contenti Però ora ragazzi Effettivamente c'è da provarla Sand Shroud Very very good Ok raga Ci andiamo a potenziare Di livello 4 Tra 3 2 1 Proprio Ora Tanta tanta roba Dai Sandy mia Seleziona Ragazzi effettivamente Io non so bene Se si può Se può diventare invisibile Io me la Allora Prima voglio vedere Come funziona In solitaria Poi giocherò Nella nuova modalità Ve lo dico Ve lo dico Che giocherò Nella nuova modalità Poi ragazzi Però Prima Prima voglio provare A giocarla in solitaria Perché bene o male Già la conosco La modalità E quindi so come funziona Voglio anche vedere Quanto toglie Ah Hai capito Ah Ammazza Fai danni un po' Tipo nita Tipo trafiggenti Ammazza No raga È molto forte Mio dio ragazzi È molto molto forte Abbiate pazienza È un po' a corto raggio Questo devo essere sincero No ragazzi Per la solitaria Secondo me è buona Ma anche per le tre No ragazzi È tanto versatile Sto brawler È tanto versatile Perché in 3v3 Spacca Perché rende Gli alleati invisibili Quindi In 3v3 ragazzi Utilizzatela Per carità del signore Ma secondo me È fortissima Anche In Appunto in solitaria Aia lì Ragazzi Vedo un po' Di gente Nefasta Eh li voglio Prendere Ragazzi Li voglio Prendere Ci tengo Troppo E poi Voglio andare A prendere Il drink Ah C'è la super Ammazza Quindi Sandy Può utilizzare La super E dopodiché Se lei È in quel In quel Varco In quella Tempesta Tutti Sono invisibili Ok Ciao bro Ammazza Ragazzi Ammazza Voglio utilizzarla Super Ma non vorrei Fare un epic fail Perché Eh non Non me la sento Di tirarla subito Ragazzi Eh non ha senso Tirarla nel cespuglio Però abbiate pazienza Non ha senso Non ha molto senso Secondo me Tirarla qua Perché comunque Sono invisibili Oh aia Ragazzi Ah camper Al drink Ragazzi Ammazza Camper al drink Cazzarola Puzzolanas Ragazzi Ah M'ha visto Ragazzi M'ha visto M'ha visto Mio dio Prima partita con Sandy Subito una bella vittoria Dieci coppie No raga Mi piace da morire Ragazzi